Ciao, salve a tutti. Ecco 14 sintomi che il narcisista ha colpito il tuo sistema limbico. Sono 14 sintomi principali e i più frequenti, ma i sintomi sono molti di più. Cos'è il sistema limbico? È un'area del cervello coinvolta nelle reazioni emotive, nelle risposte comportamentali, nella memoria a breve e a lungo termine, nell'apprendimento, nell'olfatto, nella percezione del tempo, nei meccanismi di motivazione e di ricompensa, nella sensazione di gratificazione derivante dal raggiungimento di un obiettivo e nell'attenzione. Sono tutti aspetti emotivi e comportamentali che sono strettamente connessi tra loro. Tant'è che, ad esempio, quando qualcuno è demotivato, distratto e cognitivamente poco reattivo, questo è dovuto anche da una compromissione nella risposta emotiva ed emozionale. In particolare è l'amigdala che presiede la formazione dei ricordi, l'istinto di sopravvivenza, connesso con il senso della paura, la formazione delle emozioni come il piacere, la tristezza, la rabbia, l'aggressività, la paura, l'ansia, ma anche alcune funzioni neuroendocrine, comportamenti motori, la temperatura corporea, funzioni ormonali, l'umore. Se sei reduce da una relazione tossica, un rapporto tormentoso che ti ha causato stati depressivi quando non un disturbo post-traumatico da stress, questi possono essere dei segni oltre che dei disturbi che indicano che il tuo sistema limbico può essersi compromesso. Ma vedremo più avanti nel video quali possono essere i sintomi principali e più frequenti del fatto che il tuo sistema limbico è stato colpito a seguito di una relazione tossica, abusante, con un manipolatore narcisista, ma può trattarsi anche di un istrionico, un border, un antisociale. Sono sintomi che si imputano a una compromissione del sistema limbico, quindi depressione, irritabilità, demotivazione, percezione negativa degli eventi, alterazione della sfera sessuale, alterazione dell'appetito e del ciclo sonno-veglia, isolamento sociale, perdita di memoria e disorientamento in termini di disturbi e patologie, fobie, disturbo ossessivo compulsivo, disturbo post-traumatico da stress. Fatto è che se la relazione che hai vissuto o stai vivendo con un manipolatore affettivo o una manipolatrice affettiva narcisista, ma anche se ha comunque una personalità tossica e ti causa insofferenza, confusione, caos emotivo e mentale, insomma una insofferenza a lungo termine intervallata da qualche breve sprazzo che ti serve solo a riguadagnare un bandolo di speranza che però non serve altro alla fine che a prolungare indefinitamente il tuo malessere e le conseguenze psicofisiche che possono essere davvero tante e non tutte da letteratura scientifica, perché ciascuno di noi reagisce in modo individuale e a volte in modo molto diverso a seconda di quali sono i propri punti deboli sia fisici che mentali, perché a crollare per prime saranno le parti più fragili di sé, fisiche e psichiche. Puoi parlarci anche della tua esperienza, se hai vissuto o vivi sintomi molto individuali che ritieni essere causati da una relazione tossica che hai vissuto o che stai vivendo tuttora. I principali sintomi che ti trovi in una relazione tossica, e mi limito qui a quelli psicologici e mentali, sono confusione mentale, caos emotivo, sbalzi di umore tra la speranza e momenti di piccola eccitazione intervallati con stati depressivi e di massimo sconforto, difficoltà di concentrazione, difficoltà a portare a termine dei compiti dal più banale, come ad esempio guardare un film fino alla fine o finire di leggere un libro, fino al compito di ultimare attività intraprese a più lungo termine, memoria a breve termine compromessa o indebolita, senso di inutilità, incapacità a fare progetti a lungo termine, senso di ansia, depressione, insonnia, difficoltà a lasciarsi andare nell'intimità, sensazione di non poterti più emozionare o poter amare, senso di mancanza di controllo su te stessa o te stesso,
mancanza di visione del futuro. Ecco, questi ultimi 4 sintomi sono veramente molto tristi, ma lo sono tutti in generale. In casi più gravi, tieni presente che se persiste una relazione tossica, i sintomi possono trasformarsi in una vera e propria patologia o in più patologie, e non ultime patologie degenerative, ma anche tumorali. Quindi liberati assolutamente da una relazione tossica, cerca aiuto, fai qualsiasi cosa per non restare vittima di chi non potrà mai cambiare e ti fa capire nel modo in assoluto più palese che lui o lei non ti ama. E questo modo palese è la risposta del tuo stesso corpo e della tua psiche. Ascolta i segnali che il tuo corpo ti dà e che il tuo umore generale ti trasmette, oltre che diversi altri sintomi psichici e mentali. Vi abbraccio sempre forte, sempre avanti tutta e mai scoraggiarsi. Un abbraccio e a presto. Ciao, ciao, ciao.